Ci troviamo a Furnari, si è appena conclusa la cerimonia di premiazione del 6° concorso dedicato a Graziella Campagna. Allora, intanto do il benvenuto all'amico Salvatore Gazzara, che è stato premiato all'interno del concorso. Con quale poesia sei stato premiato e che premio hai ricevuto? Allora, intanto ringrazio Francesco Billeci per questa intervista consuetudinaria che lui praticamente mi riserva. Sono stato premiato con una poesia in vernacolo siciliano, lessico di Salvatore Camilleri, dal titolo Li Povereddi, e ha ricevuto una menzione di merito questa, diciamo, dal mio punto di vista, magnifica poesia che la giuria ha gratificato. Quindi, Salvatore, ascoltiamo questa poesia e poi, come mi parlavi prima che ci troviamo molto vicino al santuario di Tindari, tu reciterai anche una poesia dedicata alla Madonna di Tindari, giusto? Sì. Ok, intanto cominciamo con la poesia che è stata premiata qui al concorso. Sì, come dicevo prima, il titolo è Li Povereddi. Manen caduti, chine tenenti, solo l'uzzappone per conviventi. Sant'alo giorno vanno mangiare, che travaglio hanno per fare. Dello popolo la maggioranza, una pacionia tanta ignoranza, ricchezza hanno da povertà, non ci dica alle spalle la dignità. Dello mondo sopportano lo freddo, lo piso buono portano un codro, lo passo spesso diventa pesante, lo chiano come scalare lo monte. Lo segnato da nuova speranza, sovvestuto di tanta pazienza, a cielo sante preghiera mannanno la mala sorte così combattendo. La luna d'una anticchia di luci, per illuminare lo cielo de pici, segna lasciata ad ogni campare, muccianno un se va a pennare. Molto bella questa poesia, una poesia che naturalmente smuove le coscienze del lettore. Adesso invece ascoltiamo l'altra poesia dedicata alla Madonna di Tindari, la Madonna Nera la chiamano. Allora, questa poesia è un pochino rievocativa anche a livello storico e descrittiva dei luoghi. Sempre nel dialetto di... No, questa è in italiano, in lingua italiana. Sì. E il titolo è Il mare del Tindari. Sicilia, culla di più civiltà, luogo ricco dai disseminati resti, dagli scritti rimembriamo i fasti e far conoscere la tua beltà. Il grande promontorio conteso dai popoli tiranni invasori, con gli arabi feroci distruttori, nel dolore del fondator arretuso. Luogo che la leggenda ammanta con la maga che abitava il monte, per la forma della spiaggia sottostante, simile alla Madonna Santa. Questa terra nel tempo segnata, con l'arrivo dei barbari conquistatori e più tardi nello giungere dei pescatori, che la nera Madonna han pescata. Il mito degli antichi romani, di un insediamento creatore, che al luogo andato fulgore, con terreni brulli diventar ameni. In questa profonda azzurra distesa, senza distinguo tra cielo e mare, il Mogibello sembra vigilare, dalle 7 sorelle a Siracusa. Come su tela azzurra disegnate, nel privilegio della tranquillità, rifuggono le varie modernità, oggi come un tempo ricercate. Molto bella, io continuo a farti i miei complimenti, caro Salvatore, e continuo a regalarci emozione e soprattutto continuo a regalarci queste tue meravigliose liriche. Francesco, e ancora una volta colgo l'occasione per ringraziarti, ringrazio te, ringrazio i tuoi collaboratori, nello specifico tua moglie che ci riprende sempre e che si dedica volentieri a collaborarti. Grazie ancora a voi. Dura e immutevole, tanto dura quanto inesorabilmente accettata dal povero dei poverelli, così come imposta da forze che opprimono e oscurano. Il poeta evidenzia che la luce in mano a questo popolo è mantenuta da altri troppo fioca e non bastevole per fargli prendere coscienza della propria forza. Cavaliere Paolo Neri. Consegna la medaglia Ignazio, che già che la sta Gazzara.
Continuazione. No, aspetta, non è. Ah, questa non è quella. Controllatevi le medaglie. No, giuste. Scherzo. Allora, questo è tuo. Complimenti, devo recitare a me. Qua sono. Scusate, desideravo recitare la poesia. Li poveretti, manno caduti, chi tenenti, solo luzzappuni per conviventi, e sentano giorno vogliono mangiare, cacca ciavaglio hanno per fare. Dello popolo la maggioranza, una pacionia, tanta ignoranza, ricchezza hanno da povertà, non ci dica le spalle la dignità. Dello mondo supportano lo freddo, lo piso buono portano un cordo, lo passo spesso diventa pesante, lo chiano come scalare lo monte, lo sognato di nuova speranza, sul vestuto di tanta pazienza, a cielo santa preghiera mannanno, la mala sorte così, un mattino. La luna dona, l'anticchia di luci, per illuminare lo cielo di pici, segna lasciata ad ogni campare, mucciano un, se va a pennare. Grazie.